Eccoci qui ragazzi con una nuova parte di Dino Crisis Dopo che il nostro amico Tiretze ci ha mangiato l'elicottero della salvezza Ecco cosa succede? Oddio ancora voi? Tanto non mi fate niente Cioè se mi muovo non mi fanno niente Vediamo Andiamo di qua, vediamo cosa c'è Ascensore di collegamento Ok Andiamo indietro Andiamo in quel buco là dove prima Questo Buongiorno, grazie, ciao Una stanza materiali E cos'è? Cosa abbiamo trovato? Do l'accesso al piano S3 Una nota, vediamo la nota Vabbè se volete leggerla Bloccate il video Leggetela E via E andiamo Oddio Andiamo da Rick Ecco, bravo Ora sarò zitto finché Non finirà Ora sarò Ora sarò Anche Un'altra Ok, siamo qui Ora, ora cosa? We should be able to get to the underground port from here. Yeah, then let's do it. Hurry, I'm worried about Gail. Our... Here? Fine. Let's move out. What happened? Ah, this piece of junk must have blown a fuse. What's going on? Power went out. Gail? Are you on floor B3? Yeah. Get the power online now. Gail, it looks like there's a port nearby. There's got a ship we can use. Copy. Leave Kirk to me. You two get the power back online and secure our escape route. Roger. You two get the power back online and secure our escape route. You two get the power back online and secure our escape route. Ok, quindi dovevo riprendere la batteria Vediamo qua in questa porta Ok, stanza del generatore Gli serva S3 Allora, vediamo qua Nel... Ma che cavolo E vediamo... Eh vabbè, non mi interessa L'emostatico Eccolo qua Sì, grazie Adesso ritorniamo da Rick Tutto bene, ancora va... Ecco... Scusate, arrivano messaggi Oh bene, riattivata l'energia Bene, andiamo prima da lui Vediamo che istanza cosa c'è Uh, cosa suona? Ok Ah, diavolo Non posso più prendere più cose, cavolo Allora, qua c'è... Schede di programmazione per controllare la gru Poi, qua c'è qualcosa Poi là C'è... Ancora di controllare la scheda per la gru Allora, vediamo qua l'episodio Spero che il video vi sia piaciuto Lasciate un bel commento Iscrivetevi se non mi sono lasciate E ci vediamo al prossimo video Ciao ciao Ciao